Ciao bimbi belli, benvenuti nella terza puntata di questa serie dedicata ai Baustelle. Come al solito, questa serie è fatta per chi Baustelle non li conosce, quindi se siete Francesco Bianconi, chiudete il video e regalatemi una chitarra, grazie. Passa un anno dalla moda del lento, è il 2004. La Warner, sì, quella dei Looney Tunes, si accorge che i Baustelle spaccano e quindi decide di prenderli sotto le sue grinfie cartunesche. Il prezzo da pagare per questa offerta che non si può rifiutare è il lento allontanamento di Massara delle sue sonorità. Praticamente è questo l'ultimo album a cui lui prende parte e ve ne accorgerete. Il disco si chiama La Malavita, viene pubblicato nel 2005 e riceve pure un disco d'oro oltre a essere finalista del premio Tenco. Se i due precedenti lavori erano difficili da ascoltare, questo è un po' più facile. Indie pop alla massima potenza, 11 canzoni che parlano della malavita intesa come il male di vivere. Quello che Montale ha spesso incontrato, l'ha salutato e poi se n'è andato, insomma. Fun fact. Questo è l'album con cui in un indefinito anno, che potrebbe essere il 2007, ho conosciuto i Baustelle. Infatti è stato Charlie di Charlie's Cinema Corner, che tra l'altro abbiamo ospitato ante litteram anche sul nostro canale qualche anno fa. Dicevo, è stato Charlie a farmi ascoltare Il Corvo Joe per la prima volta. Avevo tipo, 14 anni, credo. Quindi, Il Corvo Joe è la prima canzone che dovete assolutamente ascoltare dei Baustelle. Letteralmente, parla delle angherie che deve subire un corvo che vive in un parco. Ancora una volta torna al parco. Ci hanno fatto già una canzone, voglio dire. Mentre, metaforicamente, dategli un po' il significato che vi pare, ovviamente. Con questa canzone ho deciso di ascoltare Baustelle perché mi aveva colpito molto la frase che dice «I barboni mi guardano mentre mastico la lucertola» e mi faceva ridere. In questo album la Bastreghi è relegata, cioè vabbè non è vero perché in realtà suona anche, è relegata a cantare da solista in praticamente una sola canzone, Revolver. In questa canzone viene raccontata in prima persona la vita di una dark lady, una vecchia diva del noir. La Bastreghi in questa canzone riesce a trasmetterci tutta l'ansia e la fragilità contenuta nel testo. Anche in questo caso possiamo vedere Revolver come il punto di congiunzione tra la moda del lento e la malavita, soprattutto per gli arrangiamenti elettronici e del cantato un po' singhiozzante. A distaccarci invece da questo fil rouge, la guerra è finita. E non è possibile, lascia un biglietto inutile. Una delle canzoni baustelliane più famose, già citata da me nello scorso video. Come si capisce bene dal video, e anche dal testo in realtà, è la storia di un adolescente che per sfuggire al mondo perbenista dei genitori, si mette a commettere piccoli furti in grandi supermercati, a compiere atti di disordine e bullismo. A fare cose, insomma. Alla fine della canzone, ma non del video, la ragazza trova sollievo nel suicidio. Le canzoni da ascoltare presenti in questo album purtroppo sono tante, complice la musica catchy e i riferimenti nei testi ora espliciti ora nascosti. Non può non essere citata questa canzone in quanto ha un video ed è il singolo dell'album, insieme alla Guerra è finita. Il video ancora una volta non mi piace, non c'è un video dei Baustelle che mi piace, e vabbè. La canzone è dedicata allo scrittore toscano Luciano Bianciardi. Questa canzone risponde all'annosa domanda, qual è il Manzoni migliore? Ultima canzone, non è di quelle per cui fui più in fissa al tempo, il nulla. Questa canzone spiega come meglio accorgersi della bugia che sta alla base del mondo, cioè il nulla che è alla base della società, eccetera, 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 nel posto dove il mondo si riunisce, cioè un beato megastore. Soprattutto dovete farlo di lunedì, quindi andate a fare la spesa di lunedì, mi raccomando. E ricordatevi, se a Cluedo avete dubbi, il colpevole è il sole. Noi ci sentiamo nel prossimo video nel quale parleremo della storia delle cose. Lunga vita e prosperità. Dimmi che cazzo fate se non è incastonata in traccia. Meglio che abbandonata, abbiamo liriche bastonate in faccia. Cerco tipica appassionata, mica voi tipe trascurate. Con le bibite già scolate, al limite pascolate in spiaggia. Post scriptum. Nel 2007 Bianconi scrive una canzone per Irene Grandi. Bruci la città. Non sarà l'ultima volta che il Francesco ci farà una cosa del genere.